e qua siamo al Central Park siamo venuti qui in questa bella giornata c'è il laghetto e si vede tutta New York e qui nel laghetto ci sono pure le tartarughe ecco vedi sono due una è tarta e l'altra è ruga qui c'è la fontanella del laghetto e qui ci sono le paperelle e qui c'è un'altra paperella chi si chiama Gio? Gio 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 ciao ciao se mi muovo un po' con questo filmato è solo perché c'è Emiliana che mi fa stare molto comodo ma perché se ne ha dato il sole? ti porti il tuo borsa non ho tolge una certa spostanza nei miei confronti un uccellino l'ho visto qua è ti ho avvicinato ancora di più uuuuuh che bellino e riprendilo si riprendilo tu che fai dormi a panzarello riprendilo qui c'è la mia Sì, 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 sì. Grazie per la visione! Sto riprendendo, ci sto riprendendo, che bello, voglio un parco così sotto calcio. Sto riprendendo, ci sto riprendendo, che bello, voglio un po' di più. Sto riprendendo, che bello, voglio un po' di più. Sto riprendendo, che bello, voglio un po' di più. Sto riprendendo, che bello. Sto riprendendo.